La mia, devi essere pronto. Ecco, sto truccando, guarda. Devi essere veloce, siamo i primi di domenziare. Ah, ho capito, un attimo, mi sto truccando. Vai a fare la parte del protagonista. Ah, il conte Duvalde. Ah, me cocommeri. Te ricordi tutto? Te mi ricordo, mi hai chiamato oggi per sostituire il tuo re principale. Allora, guarda, non è difficile. Io faccio il cameriere del tuo vicino e te dico tutto io. Mi hai perso i genitori? Mi ricordo, ma posso allora? Senti, guarda che io ho un problema di udito e non è che ci sento tanto bene. Ecco, quindi, per favore, alza la voce. E se poi, se dovessi sentire una risata tipo oh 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 oh, così, è perché non l'ho capito, quindi ripeti, per favore. Bene, bene. Allora, scrivo la scena. Entri di corsa, trovi Margherita, una donna capricciosa, l'angelo a casa. E questa è una pizzeria. Anche pizzeria, pizzeria. Allora, veloce, che stai, oh, margherita, oh, margherita, veloce, che stai, andai, vuoi, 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 vuoi. Madame, madame! Questa tosse che mi squassa il petto Non tema madame, vedrà, la sua salute mi rifiorirà Madame, coraggio madame, sta per arrivare il conte di Valle L'uomo che amo, sì che amo Di vero amore, presto aiutami a sistemare i capelli Sì attento, l'attrice smuta come un cammello, non l'ho sopporto più Margherita! Armando! Margherita! Oh Armando! Spartaco! Margherita! Armando! Spartaco! Margherita! Armando! Ecco lei! Eh, era ora La vostra vista sola Eh? La vostra vista sola Un'intervista sola Mi piace al corponzola Le piace il corponzola? Ma cosa dite Armando? Io sono devastata dall'amore L'amore è un perverso sul letto L'amore è diverso sul letto E provoca lutti nel cuore Eh? E provoca lutti nel cuore E provoca lutti nel cuore Presto Erano amore Eh? E presto parenti amici L'espresso tra Terni e Parigi alberga una terza leggenda, alberga una terza leggenda, alberga si è persa l'agenda, alberga parlatevi prego, non sembratevi siate malata, non sembratevi siate malata, non sembratevi sono mutante, o si la mia essenza muta come il vento, vi adoro quando siete, vi adoro quando siete così, così con le mutande o senza, sono un verme e solitario, sono un verme solitario, signor Conte, dici Tancella, dici Tancella, dici Tancella, dici Tancella, dici Tancella, ho detto, dici Tancella, sta compagno vostro, ma che fate, cantate pure ora, ci senti qui qui sotto c'è? C'è il conto Duval, che chiede udienza, ah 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 qui c'è un equinozzo, Conte Duval, so me, so Cè, so io, no no no, no no, Duval padre, ah padre Duval, padre, ah padre dov'è? E' lui? Eh? Che contagiosa sta cosa, eh? Padre, sono infermo sulle mie precisioni, sono serio e positivo, sono siero positivo, basta, mi tra le dispute, mi è sempre stato in viso in disputar, so bene di preciso, so bene di preciso, come disputarvi in viso, come disputarvi in viso, chi? E' colpa di questa insana passione, mio figlio trascura il lavoro, loro, i nostri terreni sono abbandonati, i nostri coloni rompono le nostre case, io non permetto oltre, io non permetto oltre, che rompano i coloni, che rompano i coloni, no, vabbè, me ne è troppo da ride, ah ah ah, che sedice animombrosa! E' impazzito! E' zia! E' zia? E' zia! E' zia? E' zia Conte! E' zia Conte! Mi sacrificherò, lascerò vostro figlio, Giuseppini! Sì? Ma' affatto! Oddio, madame sta male, presto un dottore! Eccomi! Pazza che velocità che ha lo sleve! E poi chi l'avrebbe mai detto da lui, eh? Proprio Dottore! Dottore! Sentite se il cuore pulsa! Dottore, sentite, eh? Se pulsa! Dottore, sentite se puzza! Ancora pulsa! Ancora puzza! Ditemi tutta la verità! Ditemi tutta la verità! Parlate a cornuto! Parlate a cornuto! Ah, la prossima, la prossima! Armando! E' solo l'anima! E' partì! Amore! Perdonami, Armando, se non conoscerai mai la dolcezza del mio... Amore! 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 Sentito, babbo? Sentito, babbo? Non conoscerò mai la dolcezza di Margherita! Che ammignota, che ammignota! Che ammignota, che ammignota!